Il wheezing o respiro sibilante è un suono ad alta tonalità musicale, soprattutto udibile in fase ispiratoria e talvolta anche in fase inspiratoria. Possiamo dire che circa la metà dei bambini in età prescolare ha presentato almeno un episodio di wheezing. È molto importante studiare i fenotipi del bambino con wheezing. Ci sono fondamentalmente 4 gruppi di bambini. Bambini che non hanno mai fischiato, lo hanno fatto in maniera estremamente occasionale, bambini con wheezing transitorio, bambini con wheezing prescolare e bambini con wheezing persistente. Possiamo dire che tutti i fenotipi di wheezing si associano ad una riduzione della funzionalità polmonare e un aumento del rischio di asma all'età di 5 anni. Quindi il trattamento di queste forme ha l'obiettivo di agire sul controllo dei sintomi, prevenire il rischio di riepizzazioni e migliorare la qualità della vita e, se possibile, anche prevenire lo sviluppo di asma. Nel momento in cui avviamo una terapia per una condizione di wheezing ricorrente, dobbiamo ricordare l'importanza di fare diagnosi differenziali e anche valutare le comorbidità. Dobbiamo ricordare che esistono bambini che fischiano, che possono aver avuto un episodio di inalazione di un corpo estraneo, ma anche bambini che possono avere delle patologie malformative o delle patologie del polmone che vanno adeguatamente indagate. I corticosteroidi inalatori somministrati precocemente hanno dimostrato di ridurre il rischio di episodi di wheezing indotti da infezioni virali, soprattutto nelle forme persistenti. In questo caso è opportuno utilizzare dei corticosteroidi inalatori in maniera continuativa, mentre nelle forme episodiche è meglio utilizzare i corticosteroidi in maniera intermittente e soprattutto all'inizio dei sintomi, soprattutto quando correlati ad un'infezione respiratoria. Il documento GINA sottolinea come i bambini che hanno episodi di wheezing ricorrenti, anche al di fuori delle infezioni, magari scatenati da esercizio fisico, da riso, da pianto intenso e al di fuori appunto di un episodio che possa giustificare l'evento di wheezing, soprattutto se c'è una familiarità per asma e se il bambino presenta un incremento degli eosinofili, è più probabile che si tratti di una condizione di asma. E in questo caso suggeriscono corticosteroidi inalatori a bassa dose per almeno 3 mesi di trattamento. Dobbiamo ricordare che nel trattamento è sempre molto importante dare risalto alle preferenze del paziente, proprio perché questo influenzerà l'aderenza al trattamento. La nebulizzazione ha indubbiamente dei vantaggi perché non richiede la collaborazione del paziente. È possibile farlo durante la respirazione corrente senza manovre di coordinamento, consente di erogare altre dosi di farmaci, soprattutto anche in emergenza, e di controllare sia i sintomi delle vie aeree superiori che inferiori. Gli inalatori predosati in soluzione hanno anch'essi dei notevoli vantaggi, sono estremamente maneggevoli, offrono la possibilità di fare dosi multiple e riproducibili e non hanno bisogno di preparazione.